Perchè piangi? Prova a indovinare Stai tagliando una cipolla? No, piango per togliermi la polvere dagli occhi Fermo, o la tua mamma si arrabbierà La mia mamma fa la stessa cosa Quando vede l'acqua ci si tuffa dentro Ma è quella di una palude? Esatto È perfetto, resterò qui Sicuro? Anche se ti faccio il solletico? Non mi fai niente, ho la pelle molto spessa Sembra la corteccia di un albero È vero, infatti spesso mi scambiano per un tronco Wow Oh oh, ecco di nuovo quell'uccello Perchè ti nascondi? Hai paura degli uccelli? Non ho paura È solo che loro si posano sulla mia schiena Oh no, così mi verrà mal di testa Se non lo smette dovrò scacciarlo con la coda L'hai mancato Che fastidio Se torna me lo mangio E come ci riuscirai? Con questi Oh, hai tantissimi denti Sì, sono un tronco di albero molto, molto cattivo Gli alberi non hanno i denti Aspetta, aspetta, aspetta Hai le zampe corte e la pelle spessa La coda lunga e una bocca enorme piena di denti So chi sei Tu sei il coccodrillo Esatto Ma come hai fatto a indovinare? Ha, ha, ha